Due note il ritornello era già nella pelle di quei due il corpo di lei mandava vampate africane lui sembrava un cocodrillo i sax spingevano a fondo come ciclisti gregari in fuga la canzone andava avanti sempre più affondata nell'aria due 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 continuano da lei saliva a fror di coloniali che giudicevano a lui come da una di quelle rogherie di una volta che tenevano la porta aperta davanti alla primavera la canzone è l'unica Qualcuno nei paraggi